Basta Shane sono stanco Te ne faccio fare mille No, ti odio Ti odio Fai l'auto di sto video Ragazzi prima della quarantena Io e Shane abbiamo fatto un sacco di challenge In cui dovevo mangiare un sacco di cose Per ogni suo kill e oggi Ho deciso di smaltirle Quindi farò 10 flessioni Per ogni kill di Shane Bella E oggi ragazzi sono prontissimo Ogni kill che farà lui dovrò fare 10 flessioni E ogni kill che farò io ne toglieremo 5 Quindi ragazzi sarà una vera e propria sfida Mi raccomando ragazzi 10 in un mi piace se volete altre challenge Insieme a Shane E vi ricordo che se inserite il codice SHIC In supporto a un creatore su Fortnite E ci taggate in una serie di Instagram In cui shoppate qualsiasi cosa nello shop Noi riposteremo la storia E in più risponderemo ai vostri messaggi Tutti i giorni Comunque ragazzi come vedete ho messo lì la webcam Quindi quando andrò a fare le flessioni Ne faccio già una di prova bro Vado Ne farai tante Comunque non ho paura di perdere la sfida contro di te Cioè l'unica cosa di cui ho paura è il fatto che Più flessioni faccio Quindi se tu fai delle kill all'inizio Io farò flessioni E verso la fine della partita Sarò super stanco Perché mi farà male le braccia E sarò super scarso Quindi devi prendere un vantaggio iniziale Sì devo fare un sacco di kill all'inizio Ma se facessi io le kill all'inizio Io ne faccio di più Faccio il doppio delle tue kill Una ha iniziato a spararmi No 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 vengo io Ha tirato uno No dai No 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 non è valido Shane fermo No davvero Shane No Shane Davvero È qui Ucciso Dai non è vantaggio Brutto Che fa le flessioni Dai 20 flessioni all'inizio Oh mamma Inizia inizia e inizia bro Dovevi prendere vantaggio all'inizio Ottimo lavoro Bravo ottimo lavoro Sento già il piatone Tutto sudaccio Sudaticchio Perché ho detto sudaccio Tutto sudaticcio Ti odio Che poi farle così diciamo staccate tra di loro Sarà ancora più faticoso bro Sì sono già stanco Tutte le braccia sono già stanche Prova a editare qualcosa No riesco ancora a editare Voglio vedere Ci sono appena fatti il falò No lo ho preso io Dai È a sinistra è là Non mi fido No Quanto rido Me l'hai rubata L'unica cosa che si fa È rubarmi il loot Ma tu me l'hai rubata Quella kill Sono a meno 10 bro Dovrei fare Una kill Anche solo per non farmene fare Brutto Pisellino che non sei altro Che cosa spari Dov'è C'era un albero C'era un albero Un albero C'è un nemico No no Stai fermo Stai fermo Non è un nemico bro Lutta Dove sono i nemici Eccolo lo perché No è là in fuori È là Shane Dov'è Là dietro Dai Dai non imbrogliare No non ho più mira Non ho più mira Dai Fermo Sì no E siamo a 3 15 da recuperare Dai ma me le stai rubando tutte Gli hai fatto 53 in Hs Ma sì Gli hai fatto 53 pisellini E cade Oh No dai Grazie per avermi dato la posizione Oh 33 blu Altri 32 blu Cavolo questi qua Sono bravi Dobbiamo un po' collaborare Oh mio Dio Ci fanno cadere bro Oh mamma mia Ma non li avevo mai visti così aggressivi nemici Ucciso un altro No non ci credo No non ci credo No non ci sti cavolo di archi che arrivano da lontano e ti spavano Io giuro li faccio fuori tutti Bro tutti li faccio fuori Bro e fa 5 flessione Solo 5 Sì perché ne ho uccisi 2 Vada per 5 Ma no ma me perché ne hai fatto morire Come ti ho fatto No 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 Devo fare altre 20 No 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 ti prego no Devo farne già altre 10 Sì No vabbè ma che palle Oddio No Tutto bene Non tanto bro spero tu non faccia più kill Anche perché non posso più recuperare Ah ti pushano Oh no Da dietro No No Sei un perdente Ve ne hai fatte fare pochissime Neanche sono stanco Dai Neanche sono Dai rifacciamone ancora una Questa volta facciamo che Se io vado in positivo le fai tu le flessioni Ok le faccio le faccio Ok bro sono prontissimo per la seconda partita Anche se parto affaticato Ne faccio talmente tante Che ne fai tu di flessioni Beh intanto se ne ho già fatte 40 Tanto non sono già più neanche stanco Oh no Non ci credo Vabbè ma io gli atterro in faccia Nemmeno so che è qui Dai bro Non è giusto Dai Ho fatto 2 kill 20 flessioni Ti odio No No Non è gravaccio Oh Bro ho fatto altre kill Altre kill 40 flessioni Sono alta 20 ma vieni a tirarmi su Non hai fatto altre kill vero Sei 40 No non ci credo Altre 2 Altre 2 No dai no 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 Non è vero Si si No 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 Non è vero bro Dai basta farmi così Si no no Ma muoviti Non sono stanco Non sono stanco E si torna giù Metti una bella canzoncina Tipo Mentre le fai per favore Io intanto mi muovo per farne altre E tu Shane Ti odio Ne farò così tante che le dovrai fare che Si sei stato fortunato Io sono caduto in testa a un nemico Che palle Adesso diventa difficile Perché le braccia stanche Non riesco a muovere bene il personaggio Occhio c'è indietro Dove c'è il kit Il montaga Si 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 Care Oh Ha tirato un altro Anche io Eh vabbè Ne fai 5 No che palle Tu dove Aspetta Non puoi fermarmi Anche io Io un altro Quindi non ne faccio Si si Il box Si Eh comunque un nemico No Non è No Non te la conto Se mi spara è un nemico No Oh quanto mi piacciono questi E mancano ancora 35 nemici Dai Ci può stare Ma sentilo Dai 33 Dai ma tu sei sopra Non è giusto bro 33 33 Chase Vai via No bro davvero Ha tirato uno No no dai Ucciso Ciao No io non riesco più a giocare Mi stanno le braccia Ha tirato un altro Devi fare altre 20 flessioni Ci sei? No Sì No niente 20 Ok 15 flessioni No ne ho uccisi due io Adesso Sì Bro mi uccide Dai che mori Vi prego Mi amici Siate più forti di Shane Io non vi chiedo tanto Solo di essere più forti di Shane Ho ucciso Bro tutto bene? Ti odio Devi fare 20 flessioni per ora L'ho ucciso Va bene 15 Va bene Eccoli Ucciso uno Uccisi No ha rubato Uccisi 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 Cioè i ladri valgono meno 90 30 30 flessioni Devi farne tu 100 di flessioni No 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 30 flessioni No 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 50 flessioni meno perché Shane ha il rampino Guarda che cavolo è L'hai per caso laserato? Ucciso No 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 bro Rubata la kill Fai ne fai mille No no bro Tu sei assurdo Basta raga Basta 50 Muoviti No non è valido bro Non è valido Ho 12 kill Sì vabbè le hai fatte tutte grazie a me Anche io ne ho 50 se me li lasciano tutti con mezzo di vita E io ho 3000 con il rampino E Ahahahahah Però per ora siamo a 50 Vaffanculo 50 Fai l'auto di sto video E niente ragazzi Noi Ci vediamo al prossimo video Aspetta che devo ucciderne Oh Oddio sto per morire Un attimo bro No nessun altro No sono morto E niente Ci vediamo al prossimo video Luca saluta Bella Bella